Ma venerdì si passa attraverso un altro appuntamento dal titolo Omosessualità, vogliamo parlarne. È appunto un incontro con Philippe Arigno, che è anche autore di questo testo, Omosessualità contro corrente. Beh, l'autore è nei nostri studi e quindi lo saluto, buongiorno e benvenuto. Buongiorno. Saluto anche, lo vedete al suo fianco, padre Marie Olivier, che si trova ed è della comunità di San Giovanni proprio in via Voltosanto a Bologna, la chiesa di San Salvatore, per essere ancora più espliciti. Saluto anche lei, buongiorno. Buongiorno. Che ci racconterà anche lui ovviamente qualcosa, ma ci aiuterà nella traduzione, perché Philippe Arigno parla appunto francese e quindi diciamo saremo facilitati in tutto questo. Allora, Filippo Arigno è una persona con inclinazioni omosessuali che vive una condizione di castità. Allora le chiedo, si parla molto in questo periodo di matrimonio gay e di adozioni agli omosessuali. Perché lei è contrario a questo? Nous sommes des personnes, nous ne sommes pas une loi qui passe en notre nom. Siamo delle persone, non siamo delle leggi che passano a nome nostro. Et c'est très important que notre homosexualité ne soit pas récupérée comme un prétexte pour une loi qui donne minimum 3 parents à un enfant. È molto importante che non siamo recuperati per, lo puoi ridire? Pour justifier une loi Per giustificare una legge qui donne minimum 3 parents à un enfant. Che dona minimo 3 per anni per un bimbo. Parce que concrètement, le mariage pour tous donne 3 parents minimum à un enfant. Je ne veux pas que mon homosexualité serve à ça. 3 parents. Ah, ok. Non voglio che la legge dia 3 genitori a un bimbo. Je ne veux pas que mon homosexualité soit instrumentalisée. Non voglio che la mia omosessualità sia strumentalizzata. Ecco, perché chiaramente 3 genitori, perché ovviamente diciamo secondo natura un uomo e una donna possono generare un figlio, per cui nel caso ci dovrebbe intervenire una terza persona, no? A prendersi, ad adottare lo stesso. En plus, cette loi du mariage pour tous In più questa legge del matrimonio per tutti ne règle pas nos problèmes. non offre soluzioni alle nostre problematiche. Au contraire, Al contrario, elle rajoute des problèmes aux personnes homosexuelles. aggiunge problematiche alle persone. Et donc, c'est une honte È una vergogna que des gouvernants qui se présentent comme gay-friendly che governanti che si presentano come gay friendly, amici dei gay, transforment les droits de l'homme trasformano i diritti dell'uomo en droits des homos et des hétéros. in diritti degli omosessuali e delle eterosessuali. C'est une violation des droits de l'homme È una violenza dei diritti fatta ai diritti dell'uomo, sans reconnaître ce que nous, personnes homosexuelles, nous vivons. senza riconoscere ciò che noi persone omosessuali viviamo in realtà. Ecco, le chiedo, questa legge è passata purtroppo in Francia, è passata in Inghilterra, perché non passi anche in Italia? Quali sono i consigli, Philippe Arigno, che lei dà ai nostri politici italiani e comunque agli italiani per evitare questo? Je préfère vous prévenir, je tire la sonnette d'alarme. Preferisco prevenire, io come dire, suono la chiamata, la campana. Parce qu'en France, nous avons perdu la bataille. In Francia abbiamo perso la battaglia Parce que nous n'avons pas parlé d'homosexualité, perché non abbiamo parlato di omosessualità,
par peur d'être taxés d'homophobes. per paura di essere chiamati omofobici. Nous n'avons parlé que de l'enfant et de la famille. Abbiamo parlato solo del bimbo e della famiglia. Et c'est une erreur È un errore parce qu'en face, perché di fronte il ne parlait que d'amour et d'homosexualité, parlavano solo di amore e di omosessualità, en considérant que le mariage, ce n'est pas une affaire de famille, c'est une affaire d'amour. considerando che il matrimonio non sarebbe una cosa di famiglia, ma una cosa di amore. Donc j'ai très peur pour l'Italie parce que je n'entends que les mots famille et enfant. Ho paura per l'Italia perché sento solo parlare di bimbo e di famiglia. En face, ils vont faire passer la loi en disant on parlera des conséquences de la loi après. Di fronte faranno adottare questa legge dicendo che il bimbo e la famiglia ne parleremo poi dopo. Donc mon conseil, Il mio consiglio quindi osez parler d'amour et d'homosexualité. osare parlare di amore e di omosessualità, Parce que sinon, on ne va pas vous écouter. perché se no non vi ascolteranno. Quindi il rischio è che uno giochi sulla discriminazione, quindi perché il matrimonio eterosessuale sì e quello omosessuale no, quindi si agisca sul tema discriminazione, questo apre la via a dire allora facciamo la legge, no. C'est vrai, È vero, mais on ne parle pas de la discrimination, de réduire une personne à sa tendance sexuelle. è vero, però non si dice che riduciamo la persona alla sua tendenza omosessuale. Et ça, c'est une vraie discrimination E questo è homophobe. una vera discriminazione. Certo. Et donc, utiliser les personnes homosexuelles pour des lois, Utilizzare le persone omosessuali per una legge, pour des lois qui ne changent rien à la situation des personnes homosexuelles, per delle leggi che non cambiano la situazione delle persone omosessuali et qui volent des enfants, e che rubano dei bimbi, ça, c'est très, très homophobe. questo è molto omofobico. Ci sta raccontando qualcosa di molto diverso rispetto a quello che in genere sentiamo, no? È la prima volta che sentiamo parlare di una discriminazione, una violazione di diritti nei confronti delle persone che hanno un'inclinazione omosessuale, la prima volta. C'est vrai, on parle de discrimination, È vero, parliamo di discriminazione. mais il faudrait qu'on parle des vraies discriminations que nous subissons. Dobbiamo parlare delle vere discriminazioni. Che voi subite. Oui, j'ai étudié dans mes livres la question du viol en lien avec l'homosexualité. Nei miei libri ho studiato la questione dello stupro in legame all'omosessualità. 90 amis homosexuels à moi 90 amici omosessuali miei m'ont parlé d'un viol. mi hanno parlato di stupro Et ceux qui défendent le mariage gay e quelli che difendono il matrimonio gay parlent de petites discriminations, parlano di piccole discriminazioni, mais pas des viols. ma non parlano dello stupro. Et ça, c'est un scandale. E questo è uno scandalo. Senta, allora ricordiamo appunto anche questo testo, omosessualità controcorrente, credo che chi ci sta seguendo sta capendo che è qualcosa di diverso rispetto a quello a cui siamo abituati a sentire. Adesso non so se Filippo riesce a capire tutto quello che sto dicendo, però chi ci sta seguendo ha chiaro che ragioniamo, Filippo Arigno, in maniera sbagliata. Dobbiamo cambiare il modo di vedere le cose. Et ce ne sera pas triste, E non sarà triste parce que l'Église propose un vrai chemin de joie. perché la Chiesa cattolica propone un vero cammino di gioia Pour aussi les personnes homosexuelles. anche per le persone omosessuali, Avec ce que nous ressentons, con tutto ciò che sentiamo. donc ce sera joyeux. Quindi sarà veramente gioioso.
Allora, venerdì voglio ricordare questo incontro omosessualità, vogliamo parlarne, che si terrà presso il Teatro San Salvatore, qui quindi coinvolgo direttamente Padre Marie Olivier, un momento per parlare di queste cose. Noi abbiamo preso quest'oggi in questo nostro telegiornale un po' più di spazio su questo tema perché se ne parla poco, ma abbiamo scoperto, Padre Marie Olivier, che ne parliamo poco, tanto, ma ne parliamo male. Effettivamente invece ho scoperto con Philippe, con i suoi amici, che la Chiesa cattolica propone una salvezza e un amore effettivo per le persone omosessuali e quindi sono orgoglioso, onorato della sua visita. Ultimissima domanda, lo ha già accennato, il tema della omofobia. Anche questo è un modo molto furbo per impedire, per vietare di parlare di questo tema dicendo ecco, tu hai un problema, l'omofobia. Ecco, è un altro modo per impedire di dialogare in maniera serena. Il tema dell'omofobia è un tema très astucieux. Non parlo francese ma mi ha capito secondo me, no? Perché j'explique dans mes livres Spiego nei miei libri que les actes homophobes che gli atti omofobici ne sont posés que par des personnes homosexuelles. sono fatti solo da persone omosessuali. Et ce n'est pas, je parle de cas concrets. E parlo di casi concreti. Donc on vous fait peur avec ce thème de l'homophobie Ci fanno paura con questo tema dell'omofobia parce que nous, personnes homosexuelles, ne voulons pas regarder nos actes et notre pratique homosexuelle en face. perché noi persone omosessuali non vogliamo guardare di fronte i nostri atti. Bene, allora, per saperne di più, venerdì 4 aprile alle 20:30 presso il Teatro di San Salvatore in via Voltosanto 1 a Bologna ci sarà la possibilità di incontrare, e io ringrazio Filippo Arigno davvero di essere stato con noi quest'oggi su Nettuno TV e su Radio Nettuno. Merci, questo lo so dire, quindi lo dico volentieri. Grazie mille. Grazie mille, uno scambio perfetto in doppia lingua. E questo libro, ricordiamo che è edito da Fatah Editrice, Omosessualità controcorrente, avete capito c'è ancora tanto da dire, ma soprattutto fare una distinzione forte tra ciò che sono le persone e ciò che sono gli atti contrari alla natura. C'è una bella differenza. Oui. Va bene, grazie, noi ci fermiamo.